è iniziata adesso ufficialmente partini caudace parmonval rimessa laterale comincia ad attaccare il partini caudace ha cercato d'amico la palla arriva da luca la sblocca agostino da luca con una rovesciata fa 1 a 0 partini caudace e va subito a prendersi l'applauso del suo pubblico colpo di testa di d'amico protegge pulizzi fa valere il fisico e apre da longo scardina può andare con l'uno contro uno butera zona tiro c'era de luca secondo palo il tiro sul fondo di gabriele butera è una dei due attaccanti chiede scusa de luca che non aveva preso la posizione occhio al lancio per carrioto uscita nella via di mezzo di cascione è il primo tiro pericoloso del 9 biancazzurro per fortuna del partini caudace termina fuori gioca profondo lungo buona maranzano dentro per d'amico e arriva il raddoppio del partini caudace con angelo d'amico la zampata vincente dopo quello all'empedoclina segna ancora angelo d'amico lungo recupera palla c'è uno spazio lui è pulizzi avanza a lungo ancora l'otto c'è il 10 che si propone sulla sinistra avanza l'ex realzottano altro dribbling può andare in mezzo scardina si gira e calcia 3-0 il tris nel partini caudace secondo gol consecutivo del amber d'oro di questo partini caudace ma soprattutto il tris della della formazione nero verde sulla parmonval preso dal mazzara va col mancino la leva dall'incrocio cascione e fa un grande intervento blindando la porta grandi esperienze potrebbe concedergli del minutaggio intanto il partini caudace vuole il quarto gol e il tiro di scardina maranzano ancora il 3 si prende il calcio di punizione e arriva il cartellino giallo per sami lamraoui arriva anche il cartellino rosso adesso vediamo chi lascia il posto a scrozzo ed è maranzano che si prende subito questa rimessa laterale e sicuramente una bellissima notizia per il partini caudace non ci è arrivato e poi brutto calcio di carioto che viene spulso è stata una bruttissima scena ma su questa situazione arriva il triplice fischio 3 a 0 partini caudace grazie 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 grazie